Partita in pausa Partita in corso Partita in pausa Partita in corso Qui non è possibile, mio signore La tua popolarità sta calando Partita in pausa Partita in pausa Partita in corso Partita in pausa Partita in pausa Partita in pausa Partita in corso Partita in pausa Vado Ci muoviamo Partita in pausa Partita in pausa Partita in pausa Vostra grazia Partita in corso siamo sotto partita in pausa partita in corso agli strumenti d'assedio arcieri pronti avanti partita in pausa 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 partita in Un messaggio dal maiale Il mio padrone ha bisogno dei seguenti beni Ti prego di inviarli immediatamente La tua popolarità sta calando Cosa volete? In attesa di un fuori dagli strumenti d'assedio Arciari pronti Siamo stati congedati Il mio arco è vostro Che cosa possiamo fare? Agli strumenti d'assedio Vostra grazia Agli strumenti d'assedio Partita in corso Partita in pausa Partita in pausa Mercanzie insufficienti Partita in corso Partita in pausa Partita in corso Partita in pausa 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 Il granaglio è vuoto mio sire Il granaglio è vuoto mio sire Partita in corso Un messaggio da cuor di leone I miei uomini ed io Bramiamo la battaglia Preparati a combattere Qui non è possibile mio signore La gente non si fida di te mio sire Partita in pausa Partita in corso Partita in pausa Partita in pausa Partita in pausa Partita in corso Partita in pausa Partita in corso Partita in pausa Partita in corso La tua popolarità sta calando Mio signore? Partita in pausa Partita in corso Siamo sotto attacco Partita in pausa Partita in corso Partita in pausa Partita in corso Partita in pausa Partita in pausa Partita in pausa Partita in pausa Vado! Non posso farlo se... Partita in pausa Partita in pausa Partita in corso In attesa Partita in corso Partita in pausa Sì? Partita in pausa Perire! Arciari pronti! Al galoppo! Partita in pausa Partita in pausa Partita in pausa Partita in pausa Partita in corso. Deve trovarsi vicino all'armeria. Partita in pausa. Partita in corso. Partita in pausa. Partita in pausa. Partita in corso. Partita in pausa. Partita in corso. In attesa di ordini. Servono altre reclute, Sire. Il mio arco è vostro. In attesa di ordini. Servono altre reclute, Sire. Servono più armi, Sire. Mio signore, ci muoviamo. Partita in pausa. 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 Un messaggio dal maiale. Il mio padrone ha bisogno dei seguenti beni. Ti prego di inviarli immediatamente. Vostro vassallo. Attendiamo i vostri ordini. Cosa volete? Sei il quarto signore più potente. In attesa di ordini. Frecce pronte. Sì? Arciari pronti. Pronti a tirare. Il mio arco è vostro. Partita in pausa. Partita in corso. Partita in pausa. Partita in corso. Le nostre lame sono pronte. Partita in pausa. Partita in corso. Mio signore, cosa volete? Partita in corso. Partita in corso. La tua popolarità sta crescendo In attesa di ordini Puntare! Sì? Prendere la mira! Partita in partita in corso Partita in partita in corso Un messaggio da cuor di leone Il deserto è un luogo spietato per combattere Sei sicuro di averne la forza? Partita in partita in corso I nostri cavalli fremono Per il vostro amore! Non sappiamo come fare Non sappiamo come fare Arcieri pronti Il mio arco è vostro Mio signore Partita in pausa Partita in corso Mio signore Sotto attacco Un messaggio dal serpente Sei ancora vivo Rimediamo subito Partita in pausa Partita in pausa Partita in corso Partita in pausa Partita in pausa Partita in pausa Partita in corso Partita in pausa Partita in pausa partita in pausa partita in pausa partita in corso partita in pausa partita in pausa partita in pausa la pietra non basta sir partita in pausa partita in pausa Partita in pausa Partita in pausa Partita in corso Cosa volete? Immediatamente Partita in pausa Partita in corso Vostra grazia Partita in pausa Partita in pausa Agli strumenti d'assedio Sì Partita in pausa Partita in pausa Partita in corso Partita in pausa Partita in pausa Partita in corso Siamo sotto attacco Arciari pronti Comandate, Sire! Gloria! Vivo per servirvi! In salda! Avete in mente qualcosa? Partita in pausa Partita in corso Il mio arco è vostro I vostri ordini Un messaggio dal serpente È ora di andarsene La gente ti ama, mio Sire Stiamo perdendo del denaro, mio signore Partita in pausa Partita in corso Partita in corso Partita in corso Partita in corso I tuoi alleati Un messaggio dal maiale Mio padrone ti informa che per oggi non attaccherai Sei il quinto signore più potente Che cosa desidero? Partita in corso Partita in corso Partita in corso In attesa di ordini La tua popolarità sta crescendo Partita in pausa Partita in corso Partita in pausa Partita in pausa Partita in corso Partita in pausa Partita in corso Serve del legname Servono altre reclute Servono altre reclute, Sire Servono altre reclute, Sire Sì? Vado In attesa di ordini Servono altre reclute, Sire Arciari pronti Servono più armi, Sire Il mio arco è vostro Partita in pausa Partita in corso Partita in pausa Partita in corso Un messaggio dal maiale Il mio padrone ha bisogno dei seguenti beni Ti prego di inviarmi immediatamente Tutti a cavallo Ancaloppo Insomma Non sappiamo come fare Tutti a cavallo Partita in pausa Partita in pausa Mercanzie insufficienti Partita in corso Partita in pausa Un messaggio dal serpente Sai, è tempo di morire Partita in corso Partita in pausa Partita in pausa Partita in pausa Partita in pausa Attendiamo i vostri ordini Le nostre lame sono pronte Mercanzie insufficienti I nostri cavalli fremono Mio signore Faremo del nostro meglio Un messaggio dal serpente Stai mettendo a dura prova la mia pazienza sappilo Partita in pausa Mercanzie insufficienti Partita in corso Partita in pausa Partita in corso Un messaggio dal serpente No, risparmiami Io volevo schierarmi al tuo fianco, lo giuro Avanti Un messaggio dal maiale Il mio padrone si congratula per il tuo recente trionfo Partita in pausa Partita in corso Qui non è possibile, mio signore Qui non è possibile, mio signore Sei il quinto signore più potente Avete in mente qualcosa di partita in corso Partita in corso Partita in corso Che cosa desidero? Tagliateli a pettine Li faremo a pezzi Partita in vita in corso Vostro vassallo Mercanzie insufficienti Mercanzie insufficienti Oro insufficiente Mercanzie insufficienti Mercanzie insufficienti Mercanzie insufficienti Siamo sotto attacco Siamo sotto attacco Siamo sotto attacco La tua popolarità sta calando Un messaggio dal serbente Sai È tempo di morire Un messaggio da cuor di leone La mia bandiera sventolerà sul tuo castello prima di questa sera Partita in corso Partita in corso Partita in corso Un messaggio dal maiale Il mio padrone ritiene che la guerra stia volgendo al peggio Attendiamo i vostri ordini Attendiamo i vostri ordini Partita in pausa Mercanzie insufficienti Partita in corso Vostra grazie Dobbiamo costruire qualcosa Partita in pausa Partita in corso Partita in attesa di ordini Servono altre reclute Sire Partita in corso Partita in attesa in pausa Partita in corso Qui non è possibile mio signore Qui non è possibile mio signore Qui non è possibile mio signore La tua popolarità sta crescendo Partita in pausa Partita in attesa Un messaggio dal maiale Molto coraggioso Combatti con un uomo Mercanzie insufficienti Partita in attesa Mercanzie insufficienti Partita in attesa Partita in attesa Partita in attesa Diffondo Il momento Crecchioaine Leone. La guerra è un gioco pericoloso, mio amico. Te le stai rendendo conto tu stesso. Partita in corso. Partita in pausa. Partita in corso. Qui non è possibile, mio signore. Qui non è possibile. Qui non è possibile, mio signore. Mercanzie insufficienti. Sì? Sì? Un messaggio da cuor di leone La guerra è un gioco pericoloso Mio amico, te la stai rendendo conto? Partita in bar Partita in corso Un messaggio dal serpente È finita, amico mio Ammetti la sconfitta Partita in corso Partita in corso Faremo del nostro meglio Mercanzia insufficiente Partita in pausa Partita in corso Partita in corso Mercanzia insufficiente Partita in corso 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 Il mio avventite il corso. Il tesoro aumenta leggermente, signore. In attesa di oggi. Servono altre recute, sì. Mio signore. Servono altre recute, sì. Cosa volete? In attesa di oggi. In attesa di oggi. In attesa di oggi. Mercanzia insufficiente. La guerra è un gioco pericoloso. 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 Mercanzia insufficiente. Mercanzia insufficiente. Non c'è spazio nell'armeria. In attesa di oggi. Mercanzia insufficiente. In attesa di oggi. Servono altre recute, sì. Sì, ci muoviamo. Servono altre recute, sì. Arciari pronti. Immediatamente. Mercanzia insufficiente. Oro insufficiente. Oro insufficiente. Oro insufficiente. Mercanzia insufficiente. Il mio arco è vostro. Mio signore. Cosa volete? Cosa volete? PASA Partita in pausa. Partita in corso. Partita in pausa. Partita in pausa. Partita in pausa. Partita in corso. Partita in pausa. In attesa di ordini. Ci muoviamo. Sì? Immediatamente. Praticamente. Partita in pausa. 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 Vostra grazie. Che cosa possiamo fare? Agli strumenti d'assedio! Mercanzia insufficiente. Mercanzia insufficiente. I nostri cavalli fremono! Un messaggio dal maiale. Il mio padrone ritiene che la guerra proceda prima. Partita in pausa. Partita in corso. Partita in pausa. Partita in corso. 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 Qui non è possibile, mio signore Avete in mente qualcosa? Un messaggio dal serpente Sei ancora vivo? Beh, rimediamo subito Questo edificio è attualmente operativo, mio signore Partita in cosso Questo edificio è attualmente operativo, mio signore Partita in cosso Questo edificio è attualmente operativo, mio signore Qui non è possibile, mio signore Partita in cosso Un messaggio da cuor di leone La guerra è un gioco pericoloso, mio amico Te ne stai rendendo conto, tu stesso È una disfatta Partita in pausa Partita in cosso Un messaggio da cuor di leone La guerra è un gioco pericoloso, mio amico Te ne stai rendendo conto, tu stesso La gente ti adora, mio signore Un messaggio dal serpente Un messaggio dal serpente Stai mettendo a dura prova la mia pazienza Partita in cosso Partita in cosso Vostra grazia Vostra grazia Qui servono molti ingegneri Dobbiamo costruire qualcosa Cosa c'è da fare? Agli strumenti d'assedio In attesa di... Ci sono altre vecchi, che si Ci sono altre vecchi, che si Ti accetto, ti amo, che si L'armeria è stracolta, mio signore Sei il secondo signore In attesa di ultimo In attesa di ultimo Servono più armi, sì Arceari pronti Il mio arco è vostro Siamo sotto attacco Partita in pausa Partita in corso Qui non è possibile, mio signore Partita in corso Non c'è spazio nell'armeria Sì, capo Servono più armi, sire La gente ti adora, mio sire Siamo sotto attacco La gente ti adora Partita in pausa Partita in pausa Serve dell'oro La gente ti adora, mio sire La gente ti adora, mio sire Il magazzino è stracolmo, mio signore Il granaio è stracolmo, mio signore Qui non è possibile, mio signore La gente ti adora, mio sire Le scorte di cibo stanno calando, mio sire Non c'è spazio nell'armeria Non c'è spazio nell'armeria Sì, capo Servono altre reclute, sire Un messaggio da cuor di leone La guerra è un gioco pericoloso, mio amico Te le stai rendendo conto, tu stesso Partita in corso Sei il più potente, presidio Un messaggio da cuor di leone La guerra è un gioco pericoloso, mio amico Te le stai rendendo conto, tu stesso Partita in pausa Partita in corso Il magazzino è stracolmo, mio signore Sì, capo Servono più armi, sire Sì, capo Muovetevi, cari Siamo sotto attacco Forza, forza Nessun cambiamento nel tesoro, signore La gente ti adora, mio sire Il tesoro aumenta leggermente, signore La gente ti adora, mio sire Il tesoro aumenta leggermente, signore Il magazzino è stracolmo, mio signore La gente ti adora, mio sire Il tesoro aumenta leggermente, signore Il tesoro aumenta leggermente, signore Un messaggio dal maiale Ben troppo facile Impegnati di più Servono altre reclute, sire Servono altre reclute, sire Il tesoro aumenta leggermente, signore Il tesoro aumenta leggermente, signore Serve dell'oro Il tesoro aumenta leggermente, signore Un messaggio da cuor di leone La guerra è un gioco pericoloso, mio amico Te la stai rendendo conto tu stesso Un messaggio dal serpente È finita, amico mio Ammetti la sconfitta Un messaggio dal sentimento Siamo sotto attacco. Noi siamo i mazzieri. Siamo sotto attacco. Noi siamo i mazzieri. Cosa vi serve? Un messaggio dal serpente. È ora di andarsene. Il magazzino è stracollo, mio signore. Bisogno di muscoli? Non soffriranno neppure. Andiamo. Sono già morti. Cosa? Sono carne... Un messaggio dal serpente. Credo che dovrei proprio... Cosa vi serve? Un messaggio dal serpente. Come osa sfidarmi? Come osa mettere in dubbio il mio dominio su queste terre? Forza, forza! Andiamo. Un messaggio dal serpente. Da, risparmiami. Io volevo schierarmi al tuo fianco, lo giuro. Sì, capo! Muovetevi, cari! Un messaggio dal maiale. Il mio padrone si congratula per il tuo recente trionfo. Sì, capo! Servono altre reclute, sire! Yeah! Eh... Cosa vi... Noi siamo i mazzieri! Il magazzino è stracolmo, mio signore. Servono altre reclute, sire! Servono altre reclute, sire! Sì, capo! Sì, capo! Sì, capo! Sì, capo! Per cercare rifugio nel suo castello. La situazione è critica. E io ora devo farlo. Per capitola via! Al paracetano! Un messaggio da cuore di leone. I miei mura sono salve, i miei uomini coraggiosi. Fatti avanti quelle tue misere frecce e le tue fionde! Il magazzino è stracolmo, mio signore. Per capitola via! Noi siamo i mazzieri! Non soffriranno neppure. Sono già morti! Un messaggio da cuore di leone. Sono stato sconfitto. Le mie povere ossa dovranno riposare in queste sattie maledette. Eroico! Un messaggio dal maiale. Il mio padrone si congratula per il tuo recente trionfo. Il mio padrone si congratula per il tuo recente trionfo. Sì, capo! Servono altre reclute, Sire! Sì, capo! Cosa vino là? Il magazzino è stracolmo, mio signore. Un messaggio da cuore di leone. La guerra è un gioco pericoloso, mio amico. Te ne stai rendendo conto, tu stesso? Sì, capo! Servono più armi, Sire! Cosa vino là? Sì, capo! Servono più armi, Sire! Sì, capo! Sì, capo! Sì, capo! Sì, capo! Sì, capo! Sì, capo! Noi siamo invasioni? Come possiamo arrivare a cosa di servo! Il magazzino è stracolmo, mio signore. Sì, capo! Un messaggio da cuore di leone. Le mie mura sono salve e i miei uomini coraggiosi. Fatte avanti con le tue misere frecce e le tue pierre. Un'arma in passato. Cerca di far via. Al mare stai. Non ho bisogno di voi, come non siamo arrivati. Un messaggio da cuore di leone. Quando un re deve cercare rifugio nel suo castello, la situazione è brutta. Io ora devo carlo. Chiuderemo! Cerca di far via. Un messaggio da cuore di leone. Sono stato sconfitto. Le mie povere ossa dovranno riposare in queste sabbie e maledette.